Tu sei figlia a me, vedi di stare attento. E sei andato, hai conosciuto altri mondi e quello che devi sempre lo aiuto. Che c'è? Io lo voglio incontrare. Oreste è come me. Lei mi deve guardare come una di queste ragazze. Possono fare altre scelte, potranno mai tradirsi l'uno con l'altro. Tu ti illudi, i cuori si rifiudono col tempo. No, i nostri no. La città di calma. Le città di calma. Grazie a tutti